Si chiama Federica e ci porta Panni da Sailor Moon E non si è mai tante persone uscite! Vieni qua Federica, Federica, Federica! Vieni qui con noi! Sei bellissima, tu vieni qui con noi! Ah, per quello è scappata, perché io furbetta, c'ho la maglietta, c'ho la sottomaglietta, c'ho la maglietta Lei sta a voglia di sapere! Le salute, sì, io sono qui! E lo facciamo un applauso a questa ragazza che è scoperto! Però io adesso vorrei lasciarle qui!